Il nostro giurio ha discerne il prix della Camera d'Or, un film sauvage, genereux e mal elevé, Party Girl. Esci. Non c'è un altro cliente come te. Possiamo anche vederci fuori, no? Io voglio fare tutto con te, capisci? Come una coppia. Racconta come hai chiesto la mia mano. No, ti prego, sono i miei figli. Perché avevo proprio una faccia da scemo, veramente. Non lavorare più mi sembrerà strano Dovresti fare uno sforzo anche da parte tua Di che hai paura? Cosa te lo impedisci? Ho paura di rovinare tutto La sera, quando si va a letto e vuole baciarmi Ecco, non ce la faccio Qualche volta bisogna fare dei compromessi nella vita Ma che compromessi? E quando ami non hai bisogno di compromessi? Ma ti rendi conto che domani ti sposi?